La bellezza l'ha condotto all'amore. Medici. Giuliano de Medici. E questo gli ha portato la pace. Non credete nell'amore, Messer de Medici? È solo una bella parola per descrivere alcuni impulsi meschini dell'uomo. Lo convincerò a farmi posare con te. Non è la maschera ad attrarmi, ma quello che c'è dietro. Tu ci credi nell'amore? Amerò chi voglio. Avevi detto che non credevi nell'amore. Sento ancora sulle labbra il sapore di quel bacio. È stato un errore. Non riesci a guardarmi, vero? Giuliano. Vostra moglie. Se fossi stata con mio marito. Quando ti posso rivedere? Non sono la risposta a quello che manca nella tua vita. Neanche le notti fuori e il vino lo sono. Non posso lasciare Firenze. Io amo il vino, le notti fuori e te. È lei il vero motivo per cui non lasci Firenze? L'hai fatto per noi. Non sarò responsabile della tua vita gettata via. E nemmeno io getterò la mia. Ho un marito. Oh. E quindi non mi ami? Tu lo ami. Potrei perderla. Io posso perdonarti. Cosa pensate di fare? Ma soltanto se mi dici che non lo ami. Vespucci, anche lui si è schierato con Jacopo. Perché? Per via della tua relazione con la moglie. Se gli avete fatto del male, vi uccido. Mi hanno detto che avrei trovato qui Giuliano de Medici. Io ti sfido. Tu sei imprudente e ubriaco. Sei tu a rendermi così. È troppo tardi. Io posso essere sia un medici che innamorato di te, Simonetta. Perché mi hai mandato qui? Per te quello che c'è stato conta così poco da riuscire a metterlo da parte. Tu sei un medici, prima di tutto, e per sempre. No, no. Io sono tuo. Non sono Venere e Marte. Un genere diverso di Venere e Marte. Sono in un aranceto, in mezzo a fiori, a frutta e colore. Insieme in paradiso.